Sì, che finestra, oh! Sì, che finestra! Foto? No, non so. No, non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so. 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 Non so, non so, non so. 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 Non so, non so, non so. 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 Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, non so.